benvenuti al TG Sicilia, i titoli di questa edizione. Paura a Campobello di Mazara, un incendio si è sviluppato oggi pomeriggio al lido Monna Lisa Beach nella frazione di Tre Fontane. Il lido è stato evacuato, il rogo sarebbe partito dalle cucine dello stabilimento balneare. Celebrazioni in tutta l'isola per gli 80 anni della Repubblica. Da Catania a Palermo le istituzioni hanno reso omaggio ai valori della democrazia. Complice il lungoponte, boom di turisti in Sicilia. Palermo e il suo centro storico tra le mete privilegiate. Nel capoluogo numeri già in crescita rispetto al 2025. C'è l'ombra del razzismo dietro l'aggressione al bengalese colpito a Marsala. Gli investigatori passano al setaccio le immagini della videosorveglianza per identificare la banda che ha già colpito nella parte sud della città. Nuovo stop ai lavori nel porticciolo turistico di Onnina a Catania. Il Consiglio di Giustizia Amministrativa ha accolto il ricorso di Legambiente. Adesso l'area dovrà essere liberata e restituita al pubblico. E poi il calcio, il Catania di Pellighera guarda al futuro, subito un nuovo direttore sportivo e un nuovo allenatore. Per la panchina i dirigenti rossazzurri hanno già incontrato l'ex Avellino Raffaele Biancolino. Domani a Torre del Grifo incontro con la stampa. Paura a Campobello di Mazara, un incendio si è sviluppato oggi pomeriggio al lido Monna Lisa Beach nella frazione di Tre Fontane. Il lido è stato evacuato, il rogo sarebbe partito dalle cucine dello stabilimento balneare. Laura Spanò. A fuoco il salotto buono di Tre Fontane, frazione balneare di Campobello di Mazara nel Trapanese. Un incendio sviluppatosi nel pomeriggio ha completamente distrutto il lido Monna Lisa Beach. Le fiamme hanno in pochi minuti divorato la struttura. Il lido è stato fatto evacuare, le persone che si trovavano sia nella sala ristorante bar che in spiaggia sono state fatte allontanare centinaia di metri lontano lo stabilimento. Alcuni sono fuggiti anche lungo la spiaggia. Sul posto i vigili del fuoco in ambulanza. C'è il sospetto che il rogo possa essere partito da una intercapedine, ha poi raggiunto la cappa della cucina e qui a contatto con i fornelli, a quanto si trovava in quel momento nella stanza, si è allargato provocando un disastro. Neppure i pompieri arrivati immediatamente sono riusciti a domare l'incendio. Chi stava in cucina ha chiesto aiuto, racconta il barman, e così abbiamo utilizzato i 10 estintori che abbiamo in dotazione, ma non riuscivamo a spegnere il rogo. Abbiamo chiesto altri estintori a lidi a bar vicini, ma quando ci siamo accorti che non riuscivamo ad avere la meglio ci siamo allontanati e abbiamo fatto evacuare il locale. Per quasi mezz'ora è stato il panico. Io avevo la macchina parcheggiata vicino al lido, sono stati gli stessi vigili del fuoco a spostarla, racconta invece Dario Stallone, un cliente del lido. Adesso parliamo degli 80 anni della Repubblica, tra orgoglio, riconoscenza, identità e responsabilità. A Palermo e Catania le celebrazioni all'insegna della partecipazione democratica e dell'unità nazionale. Tonino De Mano. Una festa di riconoscenza e di responsabilità, ma anche di orgoglio e identità. Gli 80 anni della Repubblica colorano la Sicilia di verde, bianco e rosso. Il clou delle celebrazioni a Palermo e Catania, idealmente unite per consolidare fiducia tra istituzioni e cittadini, ravvivando così il senso della partecipazione democratica. Nel cortile di Palazzo degli Elefanti, la deposizione della corona d'alloro alla presenza del prefetto Signoriello, del questore di Catania Bellassai e del sindaco Trantino, con successiva sfilata di enti, istituzioni, società civile, studenti in via Etnea e cerimonia in piazza Università. Solidarietà e servizio per una Repubblica in movimento e non statica, ha sottolineato il prefetto di Catania, Pietro Signoriello. L'istituzione è la nostra casa comune. Sì, non c'è dubbio. La nostra casa comune è la comunità, il popolo, e qui a Catania c'è stata una risposta veramente corale e importante, quindi sono io stesso emozionato. Buona festa, buona festa. 80 anni fa nasceva la Repubblica, quanto è cambiato e cosa è cambiato? 80 anni fa è stato messo il seme, adesso è cambiato perché è un albero grande. Da Catania a Palermo, con la deposizione di una corona d'alloro in piazza Vittorio Veneto, alla presenza delle più alte cariche civili, religiose e militari. A fare gli onori di casa il prefetto Massimo Mariani. Questi 80 anni ci dovrebbero innanzitutto offrire lo spunto per imparare da tutti coloro che quel giorno fecero una scelta. In 80 anni la Repubblica ha superato sfide e ottenuto conquiste, anche se non sono mancati momenti difficili come il dopoguerra, la crisi economica, il terrorismo e la lotta alla mafia. Questo Paese ha fatto grandi passi avanti rispetto a 80 anni fa, quindi la Repubblica coincide col benessere degli italiani.
Libertà, diritti, crescita e opportunità. Alle nuove generazioni il compito e il testimone per custodire e tramandare valori e ideali. Palermo è invasa da turisti per questo ponte del 2 giugno, stranieri e italiani in giro per il capoluogo. Alcuni di loro però dicono Palermo è una bella città ma è un po' sporca. Oltre 171.000 passeggeri transitati dall'aeroporto Falcone Borsellino. Sentiamo Marco Gullà. Mare, culture e buon cibo, le tre keywords del ponte del 2 giugno a Palermo e boom di turisti sia italiani che stranieri nel capoluogo. Qui siamo nel centro storico e già dalle prime ore del mattino moltissima gente in giro per visitare la città. La città è bella, però all'interno della città è un po' molto sporca, devo dire. Sì. Molto sporca e lasciata proprio i monumenti abbandonati e questo è un peccato. È molto bella ma sporca. Sicuramente ha un sacco di influenze anche derivanti, immagino, dall'impero borbonico, insomma si vede parecchio anche dell'Africa. Come le sembra la città? Bellissima, veramente. Beh, da per ritornare nuovamente. Cosa le è piaciuto principalmente? Tutte le mostre, l'attenzione e l'amabilità della gente, sempre con buona predisposizione. Oltre 171.000 viaggiatori sono transitati dall'aeroporto Falcone Borsellino, un dato decisamente positivo rispetto anche all'anno scorso. È un segnale importante perché dimostra che Palermo continua a conquistare mercati internazionali e a essere scelta non solo per il mare, ma per la sua cultura, la sua identità e la qualità delle esperienze che offre. E in Sicilia sembra già estate e allora per fronteggiare questo primo caldo in molti optano per una spremuta d'arancia. Ma qua si vendono solo vitamine, nulla che fa male alla salute. Aggressione a sfondo razzista, ci sarebbe questo dietro le aggressioni di Marsala. Viene chiesto un intervento decisivo mentre la Procura ha aperto un fascicolo e delegato i carabinieri per le indagini. Si è ripreso intanto il giovane bengalese aggredito a bastonate. Il servizio. Dietro le aggressioni di Marsala si avverte l'ombra di un razzismo strisciante, vigliacco, proprio perché si nasconde dietro un volto coperto, un razzismo che è figlio di ignoranza e marginalità e sicuramente non di integrazione. C'è voluto il coraggio di uno dei ragazzi aggrediti che ha denunciato a far capire veramente il clima in cui i lavoratori stranieri convivono. Intanto si è ripreso il giovane bengalese aggredito e ringrazia tutti per la vicinanza. Stai bene? Così, bene. Così? Tutti, grazie. Accanto a loro Albert Kabongo, congolese avvocato che vive da anni a Marsala e che chiede fatti concreti. Tanti migranti quando vanno a lavorare di mattina nel versante sud della nostra bellissima città vengono spesso picchiati, presi di mira da un gruppo di criminali. Bisogna agire, bisogna far sì che questi episodi così crudeli non si verificano più nella nostra città, soprattutto che vengono condannati, quindi puniti questi criminali che mettono questo sistema così odioso nei confronti di chi si sveglia presto, tra l'altro per andare a lavorare nei campi. Sulle aggressioni c'è un fascicolo aperto dalla Procura di Marsala che ha delegato le indagini ai carabinieri. Si cerca anche attraverso le immagini della videosorveglianza di arrivare a scoprire questa banda che ha già colpito in tutta la parte sud di Marsala. È morta Alessandra Bruno, la 49enne di Mister Bianco, ricoverata in condizioni disperate dopo la brutale aggressione subita in casa dal marito. Si appesantisce la posizione dell'uomo per il capo di imputazione in femminicidio. Angelo Gaiano. Il miracolo non c'è stato. Alessandra Bruno, la 49enne di Mister Bianco, colpita alla testa e al volto dal marito sabato notte al culmine di una lite, è morta nella terapia intensiva dell'ospedale Garibaldi Centro di Catania, dove era stata sottoposta ad un delicato intervento neurochirurgico per ridurre il trauma facciale e rimuovere l'ematoma provocati dai fendenti inflitti dal compagno. Alessandra lascia 4 figli, 2 minorenni e 2 maggiorenni. A scatenare la furia omicida del marito sarebbe stata, indagini sono ancora in corso, una relazione ormai logora e la volontà della donna di avviare le pratiche per la separazione. Si aggrava dunque la posizione giudiziaria del marito che ora deve rispondere di femminicidio. A dare l'allarme era stata la figlia maggiore. All'arrivo dei carabinieri la donna era stata trovata riversa per terra, mentre in casa erano presenti i 4 figli della coppia che non avrebbero però assistito alla tragedia. Il sindaco di
Mister Bianco, Marco Corsaro, in una nota ha espresso profondo cordoglio per la morte violenta di una concittadina, sottolineando lo shock e il dolore dell'intera comunità. E sono in corso accertamenti per stabilire l'origine dell'incendio che ha distrutto un salone da parrucchiera in via Boves a Canicattì. Le fiamme hanno provocato danni ingenti all'attività. Sul posto vigili del fuoco e carabinieri. Davide Sarto. La Procura della Repubblica di Agrigento ha avviato le indagini per accertare la natura dell'incendio che nella notte tra domenica e lunedì ha devastato una parrucchieria di via Boves a Canicattì, nell'Agrigentino. Il rogo è divampato nelle ore notturne. In pochi minuti le fiamme hanno avvolto il locale, provocando danni ingentissimi. Distrutti diversi macchinari e gravemente compromessi gli interni dell'attività commerciale. Scattato l'allarme, sul posto sono intervenuti i vigili del fuoco che hanno lavorato per circa 2 ore prima di spegnere l'incendio e mettere in sicurezza l'area. Presenti anche i carabinieri che hanno avviato gli accertamenti investigativi. Le cause restano ancora da chiarire. Tra le ipotesi al vaglio degli investigatori c'è quella di un cortocircuito, ma non viene esclusa nemmeno la pista dolosa. Al momento però non sarebbero stati trovati liquidi infiammabili, taniche o altri elementi riconducibili con certezza a un gesto intenzionale. La parruccheria appartiene ad una quarantena di Canicattì, già ascoltata dagli inquirenti. Saranno i rilievi tecnici disposti dalla Procura a fare piena luce sulle cause del devastante incendio. Nascosta nell'armadio della camera da letto quasi 10 kg di droga è stata sequestrata dalla polizia a Catania, arrestato un 21enne, Orazio Longo. 13 grosse buste con quasi 10 kg di droga del tipo marijuana contenute all'interno di una borsa e di una scatola nascoste nell'armadio della camera da letto. La polizia ha arrestato un 21enne di Catania per detenzione di sostanze stupefacenti finalizzate allo spaccio. Durante il pattugliamento nella zona di via Palermo, gli agenti della squadra cinofili notavano una persona che alla vista dei poliziotti cominciava a lanciare oggetti dal balcone. Avvicinatisi gli agenti, col supporto del cane antidroga Ares, veniva fuori che il giovane, nel tentativo di sbarazzarsene, aveva lanciato dal balcone ovuli di hashish. A quel punto il controllo si è spostato all'interno dell'abitazione del 21enne. A seguito della perquisizione, come si vede nelle immagini, in camera da letto all'interno dell'armadio, gli agenti trovavano 13 grosse buste di marijuana per un peso complessivo di oltre 9 kg, con un bilancino di precisione e altre bustine utilizzate dal pusher per confezionare le dosi. La sostanza stupefacente è stata recuperata e sequestrata dai poliziotti, successivamente inviata nei laboratori della scientifica per essere analizzata. Nei confronti del giovane, invece, dopo essere stato convalidato l'arresto, è stata disposta la misura cautelare dell'obbligo di presentazione alla polizia giudiziaria. Adesso parliamo della scossa di terremoto registrata poco dopo la mezzanotte ed avvertita in tutto il sud Italia, magnitudo 6,2 della scala Richter, epicentro nel Mar Tirreno. Torino De Mana. È stata avvertita in tutte le regioni del sud, Sicilia, Calabria, Campania, Puglia e parte del Lazio, la scossa di magnitudo 6,2 della scala Richter registrata poco dopo la mezzanotte a largo della costa calabrese di Amantea, località in provincia di Cosenza, con epicentro a 250 km di profondità. Quest'area è caratterizzata per l'appunto dal verificarsi di eventi di questa tipologia, cioè estremamente profondi, che sono dovuti alla cosiddetto slab tirrenico, cioè un pezzo di crosta oceanica del Tirreno che si immerge al di sotto della Calabria. In Sicilia la scossa è stata avvertita in particolare nella fascia tirrenica da Messina a Palermo, ma anche a Catania e province, nel Nisseno, nel Siracusano e nel Ragusano. In alcune località della Calabria, la regione più vicina all'epicentro del terremoto, molti cittadini sono scesi in strada per paura di altre scosse. Centinaia le chiamate a protezione civile e vigili del fuoco. Nella notte il capo della protezione civile regionale Cocina ha partecipato ad una riunione con il capo della protezione civile nazionale siciliano. La situazione è in costante monitoraggio, al momento non sono stati segnalati danni. Colpo di scena al porticciolo di Onnina, il CGA ferma l'ampliamento della società Tortuga e mette in discussione il via libera dato dalla sovrintendenza. Per Legambiente i lavori vanno sospesi subito e l'area restituita alla fruizione pubblica. Eva Spampinato.
Un posto più bello di Catania, come lo date in concessione a privati quando appartiene ai cittadini? 16 anni di carte bollate e ricorsi, una contesa che sembra uscita dai libri di storia antica. Da una parte gli imprenditori, dall'altra i pescatori e gli ambientalisti, come due eserciti schierati davanti allo stesso tratto di mare, quello di Ognina, approdo frequentato già nell'VIII secolo a.C. Hanno messo questo pontile. Da quanto tempo c'è questo pontile? Di quest'anno. Ai pescatori di Ognina che spazio è rimasto? Niente, non si può dire niente. Ora il Consiglio di Giustizia Amministrativa mette un punto fermo e blocca l'ampliamento della struttura privata della Tortuga. Ritenendo che il parere dato dalla soprintendenza alla richiesta concessione sia errato, sia illogico, però ovviamente ha fissato un principio per cui insomma il luogo deve essere tutelato, è un luogo che ha una storia. La decisione viene accolta con soddisfazione dai pescatori di Ognina che da tempo contestavano il progetto di ampliamento. Riappropriarci dei nostri luoghi, perché questo è dei catanesi, non è di un singolo cittadino. Di diverso avviso la società proprietaria del porto privato, che adesso dovrà valutare le prossime mosse dopo lo stop imposto dai giudici amministrativi. Le sentenze si rispettano assolutamente, però metteremo in discussione dei pareri. Peraltro il parere della sovrintendenza non credo sia richiesto in acqua, cioè nello specchio acqueo non funziona. Devo solo ormeggiare delle barche che, ricordo a tutti, pagano tasse e che fanno girare l'economia. La vicenda riapre il dibattito sulla tutela del litorale e sull'equilibrio tra interessi privati e fruizione pubblica del mare. Domenica a Catania al cinema Ariston, ultima tappa del tour di presentazione del film Don Chisciotte, la presenza del regista Fabio Segatori con Alessio Boni nel ruolo del protagonista. Un film legato alla nostra isola in modo particolare, visto che diverse scene sono state girate a Messina. Orazio Longo. Un Don Chisciotte messinese, quello di Fabio Segatori con Alessio Boni. Nella città dello Stretto, infatti, sono state realizzate le sequenze iniziali e finali del film, che dopo l'anteprima nazionale e l'uscita nelle sale italiane ha fatto tappa in Sicilia con il tour di presentazioni. Una rilettura contemporanea e visionaria del capolavoro di Miguel de Cervantes, che intreccia idealismo, libertà e disillusione. Ecco il castello. Spruzzatevi questi incantatori! È proprio a Messina che prende forma la suggestione narrativa della pellicola. Un giovane de Cervantes, ferito nella battaglia di Lepanto e ricoverato in un ospedale messinese, concepisce il personaggio e le gesta di Don Chisciotte. Le scene ambientate nel 1571 sono state girate negli spazi del Forte Gonzaga e del Forte San Salvatore. Una lavorazione che si avvalsa di attori, figuranti e maestranze locali. Lo zio è scappato, ha attaccato un gregge di pecore, un barbiere e un drago. Si fa chiamare Don Chisciotte della Mancia. Nel cast Alessio Boni interpreta il cavaliere dalla trista figura, affiancato da Fiorenzo Mattu nel ruolo di Sancio Panza. La scenografia è firmata da Cinzia Muscolino, prodotto e distribuito da Baby Films con il sostegno del Ministero della Cultura. La vedi? La grande ruota del demonio. Fatemi sotto! Una breve pausa, torniamo tra poco con il calcio. Bentornati al TG Sicilia, parliamo di calcio. Dopo la nota diffusa da Pelligri, il Catania guarda al futuro, al nuovo DS e al nuovo allenatore. Per la panchina ha incontrato Biancolino, il servizio di Marco Carli. Dalle parole ai fatti, questo dovrà essere il credo del Catania in questo mese. L'ha detto anche Pelligra nella nota diffusa dal club. Il lavoro per il 2026-2027 è già cominciato, anche perché, aggiungiamo, di cose da fare ce ne sono tante, a partire dall'individuazione di direttore sportivo e allenatore. I punti più significativi del Pelligra pensiero: la base ottima di cui ha parlato il presidente del Catania, i giocatori, molti sotto contratto, con un Leonardo in più, sicuramente ci sono. Di certo, dopo i risultati, i tifosi si chiedono se lo scorso anno questa base sia stata o meno sopravvalutata. Il rendimento, per molteplici motivi, è stato sotto le attese. Altro punto della nota: dobbiamo correggere, modificare, aggiungere. Magari nell'incontro con la stampa, programmato a Torre del Grifo mercoledì, potrà spiegare anche le modalità.
Poi l'impegno confermato, gli investimenti con Torre del Grifo, il cui valore economico si avvicina a quello del budget finora stanziato negli anni di gestione di Pelligra. Infine il punto più discusso dai tifosi, Grella, che resta al timone come prevedibile. Tutto è iniziato con lui, dice Pelligra, e con lui proseguirà, nonostante con questa guida non siano arrivati i risultati sperati. La scelta è chiara, ora serve la direzione. Come dicevamo, il lavoro è tanto, si parte dal direttore sportivo con Varrà in primo piano e dall'allenatore. Si registra in tal senso l'incontro avvenuto con Biancolino, ha portato l'Avellino in B, ha rinnovato fino al 2028 per poi essere sostituito a stagione in corso da Ballardini. Guadagna 150.000 euro a stagione. Tanti sistemi utilizzati in carriera, dal 3-4-2-1 come Toscano al 4-3-1-2. Se fosse lui l'allenatore, il Catania potrebbe anche ricominciare dalle due punte. Una breve pausa, tra poco con altri aggiornamenti. E per questa edizione nessun altro aggiornamento, grazie per averci seguito e buona serata. Entra nel mondo dell'informazione con l'app Sicilia Web. Resta sempre aggiornato con le news e le live in diretta.